mi ruba l'anima, l'incanto dell'incontro. L'incanto dell'incontro. Mi amo e ora lui è, sui rirore. Tanti incontri importanti, ma senz'altro non possiamo incontrare nessuno se prima non abbiamo incontrato noi stessi. Io questo incontro me lo immagino sulla riva di un mare, al tramonto. Stretto in gola, per accordo e disaccordo, fra la voglia d'essere sola e gridare al mondo sordo, con la forza di vibrare d'emozione o desiderio, anche contro la ragione, anche quando è deleterio. Col tuo nome immagino il cuore, e nuovi dubbi stretti in faccia. Questa qui è la mia scommessa, che ti piaccia o non ti piaccia. Ed è così che si scappano i fantasmi degli incontri iniziati male. Grazie. Ma come? Ma come mai? Com'è stato? Com'è successo? Com'è? Come non è? Come un'eco smorzata? Come un molare caduto? O come una seta nel banco? Come un bottone smarrito? Come un volo annullato? Come un bottone in sapore? Un'onda di pazzia si fa spazio nella mente. Assorbono in forme a crescita di forme. Massa confusa, smossa alla rinfusa. Forma felina deformata, enorme. Prima dormiente, dopo delirante. Morbida, torbida, vigile, follia. Orma impaziente, miagolo volante, energia viva, divina sinergia, fragile sagita, magico cogita, agile svagola, miagola Maria. Incontrarvi è stato un incanto.
E vi saluto dicendovi grazie di incontrarvi. È stato un incanto per me, grazie davvero. Incontri con i suoni, incontri con le anime, insomma alla fine incontrarsi non è una cosa niente facile, è una faccia abbastanza duretta, però non smettiamo mai di farlo, non smettiamo mai di farlo, non smettiamo mai di farlo.